Musica Mi è piaciuto tantissimo, assolutamente Una cosa bellissima È stato bellissimo, il tempo è stravolato Una cosa innovativa È un'esperienza divertente, mi ci sono avvicinato piano piano Ho visto un cagnolino Sembrava di stare un'altra relata Sembrava così reale che era quasi spaventoso Ho visto delle montagne fantastiche Però io stavo dentro una casetta Da ripetere, con più attenzione e più preparata L'effetto 3D era assolutamente perfetto Sembra proprio di essere sullo spazio Sembra proprio che stavi volando, certo? Se avevi le strade sotto i piedi Potevi dire che eri il re dell'universo Bravo di toccare le vette Le cime più alte della montagna Vi ringrazio di cuore Quel poker che ho visto è stato stupendo Grazie a tutti Grazie a tutti.